Partito Democratico potrà, dovrà essere il protagonista di questo futuro. Il mio Partito Democratico è il partito che non mette al primo posto le alleanze, ma mette al primo posto i programmi. Noi non siamo uniti. Noi non siamo nati per fare la sinistra che si allea col centro, noi siamo nati per avere un programma capace di convincere la maggioranza degli italiani che un'altra Italia è possibile. Il mio Partito Democratico è quello di oggi, che comincia qui a Bologna a fare primarie vere, senza interventi di dirigenti locali, regionali e nazionali. Partito che comincia a comprendere che il nostro nome non è un aggettivo. Noi siamo nati perché pensiamo che oltre a distribuire il reddito e a fare uguaglianza aumentando i salari, cosa sacrosanta in questa crisi, questo paese c'è da redistribuire potere, potere ai cittadini di autodeterminare la propria vita, potere di essere liberi di seguire la propria stella. Il potere non è solo forza, il potere non è solo centralismo, il potere non è solo autoritarismo, il potere è un partito che dice che la moderna discriminante di questo secolo è quella tra alto e basso, e noi saremo in basso perché lì si fa il cambiamento vero e la modernizzazione vera. Questo è il Partito Democratico. E questo partito io intendo difendere, non sono il candidato unico di nulla, sono iscritto al Partito Democratico e sto conquistando il consenso di tanti circoli del Partito Democratico, perché il nostro sogno è adesso. Noi non abbiamo bisogno di aspettare il caro leader di turno che ci indichi il futuro che prima o poi verrà. Noi abbiamo bisogno di fare quei 100 passi per avere finalmente in questo paese una cosa che è sempre più rivoluzionaria: il rispetto della legge, la lotta alla corruzione, il controllo degli appalti contro la mafia. Questo è il Partito Democratico, e questo Partito Democratico è quello che ci sta dimostrando. Io vi ringrazio davvero di questa occasione, perché voi state dimostrando che l'inverno del nostro scontento il 23 gennaio finirà e una nuova primavera inizierà per questa città.